Che c'è? Eh? Madonna. Madonna. Sì, sì. No, non farlo. Daredevil, non saltare giù. E chi c'è qui? Eccolo qui. Il gatto più desiderato del web. Ciao, amore mio. Ci hanno tornato. Sei contento che ci hanno tornato a romperti i coglioncelli? Che c'è? Che ti fai le unghiette sul tavolo? E quanto è contento, bicho? Quanto è contento che è tornato Leo? Dove vai? Vuoi pisciare di nuovo nella valigetta? Non muore. Bicho! Bicho! Che devi fare? Madonna, ma che sei tu? Quanto gli manca a Leo? Cos'è quella zampetta, bicho? Perché stai in Italia? Madonna, madonna. Che c'è? Eh? Piccio. Piccio. Piccio? Piccio? Ciao. Chi c'è? Amore milo, amore milo. Piccio. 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 Piccolo. E niente ragazzi Quando uno è sciapo E vedo Eccolo là Che gioia nel cuore Abbiamo mangiato dal patello Vieni qua Vieni qua Eccolo lì Eccolo lì Culo gigante Dove sei? Sembra un coglione Quando parla con gli animali Alcino una mano Tutti quelli che fanno come me Perché sei così polpettone? Sei un polpettone Ecco Bicio in uno dei suoi momenti Di relax Vedete È seduto Mentre legge un libro E questo libro Sembra appassionarlo molto Sicuramente è un giallo Vedete la sua posizione stabile Che guarda i robot Ti guarda male? Eh? Figlio di una huaiana Ti guarda male Non c'è il guardamolo Non c'è il guardamolo Non c'è il guardamolo Non c'è il guardamolo Mai non mollare mai Niente ragazzi Oggi Sono uscito Sono andato a mangiare sussi sui navigli Mi sono gasata Perché c'è la gente Che manifesta Avete visto come ho reso Importante e felice La mia serata Buongiorno Bicio Come la va? Tutto bene? Sei nervoso oggi? Eh? Che guardi? Il cielo? I fantasmi della non dagne? Ehi Paura eh? Ehi Allora? Non fai Sei nervoso? Madonna sei nervoso Sei nervoso? Ehi Sto parlando con te Andonio Ah po' che nervoso Riga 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 Riga